Mi è morto gli riconti affatti e mi è successo ieri. Mi ha detto a papà, mi porti a comprare un po' di scarpe a Via Veneto. Capirai a me mi sei allargato il cuore, io e i miei figli a Via Veneto, poi chi me la guardava. Mentre se stava a guardare la padrina delle scarpe, passano tutti i giovanotti e dicono una frase che a me non mi è piaciuta. Io mi ci dico la cornuto, via qua la cornuto! È venuto tutto spavardo il più grosso, mi ha dato un cassotto in buca, me lo so guardato. Ho sputato e ho detto manca il sangue che mi fa uscire la cornuto, è in guardia. Gli ho dato un tasto in buca, mi è cascato per terra come Gesù Cristo, gli ho rotto il setto nasale, gli ho frantumato le mucose e gli dicevo alzati, alzati la cornuto, alzati l'abbetto! Pieno di sangue per terra, il tolitri, non si è alzato. Me lo so guardato, me lo so girato, me lo so risistemato a giacca e ho detto papà che è successo a mia figlia? Niente, due di passaggio. No, ma comprai scarpe, gli ho detto.